Dai, Topogino, non te la prendere, ti poteva andare molto peggio. Almeno una volta i topi uscivano fuori dai buchi nei muri, facevano saltare le persone sugli sgabelli, rubavano il formaggio e ora no, ora tutti che vogliono fare le star del web, tutti a fare i video e queste sono le conseguenze. Guarda chi è venuto a trovarti. Miciolino! Messo comodo, eh? Vabbè, io torno stasera e ti porto i biscotti al formaggio, va bene? Ciao!